5, 4, 3, 2, 1, vai, start, tornante sinistro 1, 10, destra 4 più gira, subito attenzione, sinistra 4, stai esterno, scivola, per destra 4 più, vai, 50, e tornante destro 1, attenzione, tornante destro 1, per sinistra piena, vai, 50, al cartello destra piena, 30, e attenzione, tornante sinistro 1, vai, sinistra piena, 50 con dosso, e arrei, destra 4 più, stai largo, stai largo qua su arrei, destra 4 più, e destra 4 meno, e sinistra 3 sul dosso, sinistra 3 sul dosso, e destra 3 più apre, vai, vai, Marco, sinistra 3, per destra 3 più apre, vai, vai, sinistra piena, 70, vai, ora è sincera, ci sta, dai, 70, al cartello sinistra piena, lunga doppia, e destra 4 più, scorri bene, 4 più, scorri bene, 20 alla sepa imposta, destra 3 più, 50, stai destro, stai destro, vai, vai, alla casa, attenzione, sinistra 2, lunga apre, 2, attenzione allo specchio, tornante destro 2, ritarda sinistra 2, al muro stringi, ritarda là, e destra piena, vai, destra piena fra le casse, e allo specchio, attenzione, destra 1 in video, vai, 30, bella chiesa, sinistra piena, 20, e destra 3 meno occhio interno, occhio interno, vai, destra, attenzione, subito, sinistra 3 meno pende, 3 meno pende, 20, vai, sinistra piena, 20, e destra 3 meno tieni, 3 meno tieni, e sinistra 4, e attenzione, destra 4 più, lunga doppia, stringi, destra 4 più lunga doppia, stringi, subito sinistra 4 più, più, eh, in destra 3, 3, per sinistra 3 più, 3 più, eh, la sinistra, vai, sinistra piena, per la re, destra 2 corta, e sinistra 2 sporca, subito destra 2 rotta, vai, 20, madonna, sinistra piena, 30, destra 4 più, e attenzione, sinistra 2, 2, eh, la sinistra, vai, allo specchio destra 1, spigola, al cartello, sinistra piena, lunga, vai, per destra 4 più scende, 20, destra veloce, attenzione, a re, sinistra 3 meno lunga, vai, 50 misti, Marco, eh, e destra piena lunga, vai, attenzione, a re, il dosso, per destra 2, sinistra piena, attenzione, a re, il chiude, 3 meno lunga, 50 misti, e attenzione, destra 3 meno, 3 meno, eh, e sinistra 3 più lunga, vai, sinistra 3 più lunga, dopo cartello, destra 3 chiude, rotta, per, al cartello, sinistra 3 pela, sinistra 3 pela, eh, e vai, sinistra piena, 50, attenzione, destra 3, 3, eh, per, ritarda e sacrifica, sinistra 3 chiude, attenzione, subito, destra 2, vai, 20, a re, il ritarda molto, al rosso, sinistra 4 più, apri, vai, 50, e attenzione, stacca, tornate destro, vai, sinistra piena, pela, per, destra piena, pela, vai, 50, e ritarda molto, destra 4 meno meno, ritardala molto, e subito, sinistra 2 più, vai, 2 più, eh, vai, subito, destra 4 meno, per, sinistra piena, e vai, 50, sinistri, pela, destra 4 più, subito, attenzione, a re, il sinistra 2, e sinistra 2 sporca dentro, dentro, sporca, eh, e tornante destro 2 sporco, stai dentro, anche qua, 10, destra 4 meno, subito, tornante sinistro 1 largo, e giù, e via, sinistra piena, grande, oddio, sinistra piena, tornante destro 2, Di garba Il cartello sinistra piena lunga E attenzione destra 4 Stai l'amico scompone Per destra piena 20 Destra 3 meno chiude Per sinistra piena Per destra E sinistra 2 più scivola Taglia molto e scivola Cioè dietro sono un po' a giro Marco 20 sentite Sinistra piena e attenzione salta E destra 3 attenzione sporca Per sinistra 3 E destra 4 meno scompone Scompone eh la destra 4 E attenzione tornante sinistro 2 20 Destra 3 più Vai ancora 20 E al ponte destra 3 meno Meno eh E destra 4 più Subito per la sinistra 4 più Vai 20 Marco Arrae il sinistra 4 più Vai destra piena e attenzione Per la sinistra 4 più Pela la eh questa va su Bravo e destra piena lunga Vai che è lunga questa E sinistra per destra E attenzione sinistra 4 meno Subito destra 3 non tagliare Vai bravo Destra piena Vai destra piena e sinistra piena Per destra piena non tagliare Attenzione sinistra piena 10 Alla panca sinistra 4 Non tagliare Subito attenzione destra 3 più 4 non tagliare eh questa E attenzione destra 3 più Vai arrae il sinistra 3 meno Meno eh Vai 50 Vai schiaccia 50 Destra piena e sinistra piena Diventa destra 4 più Sul dosso taglia a fine Attenzione Alla panca sinistra 3 meno lunga doppia Alla panca sinistra 3 meno lunga doppia Dai bravo Marco Si Ritarda destra 4 meno chiude Vai 20 Ritarda destra 4 meno chiude In sinistra 3 più 3 più la sinistra eh E al muretto attenzione Destra 3 meno non tagliare Vai 50 Al cartello sinistra piena 50 Destra su dosso e subito attenzione Sinistra 2 Vai destra piena e sinistra piena E al rail destra 4 meno corda 4 meno corda al rail Per sinistra 4 più Vai 20 Al piazzale attenzione Sinistra 3 meno Dai bravo Falla scorrere Vai destra piena e sinistra Condosso attenzione Per destra piena 50 Stai a sinistra e attenzione Rai ritarda destra 4 chiude Per destra piena e attenzione Sinistra 4 E allo specchio Sinistra 3 meno Meno eh allo specchio Vai destra piena e attenzione Sinistra 4 scompone a rail Destra 3 meno 3 meno la destra eh Dai bravo Si 50 Sinistra piena lunga doppia 10 al muro Stacca stacca Sinistra 1 leva Tranquillo eh Vai subito destra 4 Più lunga apre Vai 50 Tranquillo Vai sinistra 4 Più lunga non tagliare Impostala bene E vai 80 Vai Accenno destro lungo Stai sinistro E pela destra piena Pela la 70 E attenzione Stacca destra 3 meno C'è qualcosa che non mi piace Attenzione Sinistra 4 Apre vai 50 Stai destro E agli alberi Sinistra più doppia E corda bene Destra piena lunga 20 Alla panca Sinistra 4 meno Chiude E a rail Sinistra 3 meno 4 meno chiude eh E a rail Sinistra 3 meno Meno eh Per Destra 3 meno 3 meno la destra eh Bravo Marco dai Per destra 4 più Taglia E sinistra piena 10 Destra 4 più 50 E stacca bene Cicane Entra sinistra Vai pela sinistra 4 meno E Destra e attenzione Sinistra 3 più lunga Sinistra 3 più lunga E stai largo Stai largo Bene Destra 3 più lunga La strada chiude Alla strada chiude La destra 3 eh Qui Ricordatela bene eh Giù dentro ora Vai 30 E sinistra 3 più più Vai in destra piena 200 Stai sinistro Per destra piena E sinistra 3 meno lunga Attenzione eh Vai 30 Array Destra 3 più più Apre vai 30 Vai sinistra Destra piena Stai largo Stai largo Al ponte la destra Chiude 3 più Scivola Scivola eh Vai 50 Sinistra piena Stai largo Per sinistra 4 più 20 E Destra 4 più lunga 4 più lunga eh Ancora 20 Sinistra 4 doppia E Destra piena Suddosso 50 Vai destra e sinistra Piene Destra e sinistra Piene Sfiori taglia E attenzione Pivio Tornante destro Scende Vai Marco Bravo Vai scende Secco Secco Gas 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 E allo speggio Destra 3 più Scivola subito Sinistra 3 lunga lunga Scompone Bravo Marco Dai scompone qui Occhio eh Lunga lunga eh Tieni la giù eh Destra 3 più E vai 100 Vai sinistra Scompone Suttosso Tienila bene qui eh Per destra 4 50 Dossati E Attenzione Sinistra 3 meno Meno eh Vai destra 2 Chiude corta 2 chiude corta La destra 20 E Destra 4 più Più la destra 4 Sinistra 2 Corta Corta eh Vai destra 2 Destra 2 Occhio Vai 100 Destri Su fine